Eccola la prima, è arrivata la prima donna Eccola le prime due donne Prima impressione signore, non avete il fiato per parlare No, basta che non piova poi Ci scambiamo l'ossigeno Basta che non piova poi va bene Ci siamo La bomba, la bomba Nascondi tutto, era quella che mi serviva gli ultimi 3 km Di che colpa di Ferrari, dai